Io mio, io pensavo fosse facile servirti, essendo tu il Signore del mondo, credevo non avessi bisogno di un branchè. Io soltanto conosco i segreti del Sacro, ospè, dammi la pere, o lago la setta. Ancora un altro bicchiere, o quando è vero il Dio, torno laggiù e faccio un macetto. Siamo tutti in auto, a cento miglia dal legno, a un milione di miglia da Dio e a tre passi dall'inferno. Matteo, morire nella propria casa è il sogno di molti. Io sono fortunato. Tu non muori. Non puoi morire. Come faccio a fare un Giordano da solo? No, non ce la farò mai. Di custodire la chiesa. Matteo, suonare le campane. Matteo, suonare le campane. Matteo, suonare le campane. Matteo, suonare le campane.